Siamo i sorveglianti di ogni singolo centro commerciale in questa città però sorvegliamo e basta non facciamo niente per evitare quello che succede ah vado a fare la spesa eccola lì ferma questa è la rapina dai tutto quello che hai muoviti No niente scordata la borsa a casa dammi il telefonino ce l'hai in mano dai a tre sparo mi sei tornato a nessuno il telefono 2 sta sparando ok allora 3 8 8 7 4 7 7 7 4 7 4 7 Ma che fai? Siamami quando vuoi Ora scusa devo andare a fare la spesa Ma che giornata di merda vado alle pazze mi capitano una cosa provo a farmi tutta la mia vita Non so che schifo di cazzo Non so che non c'è posso stare ma tutto questo che mi sta portata e tutto l'amore che popolo e te non si poteva darà Amore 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 mi dobbiamo andare da zara perchè ho visto i pantaloni da zampa dopo a possum che sono spettacolari Quello che dobbiamo andare da piazza Italia, quello che dobbiamo andare da Arzana Eh sì un attimo però aspetta un attimo che devo fare una cosa prima Aspetta Oh che palle adesso chi me li tiene tutti sti sacchi che palle Ah finalmente l'ultimo cliente e poi me ne vedo a casa Salve signora Salve Le basta un sacchetto per la spesa Eh no non credo Ciao Ma che cazzo Iscriviti perchè non ti ne hai scritto iscriviti e dai iscriviti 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 ma solo se vuoi no ma iscriviti e iscriviti cazzo No Accanto a te non ci posso stare E non sapere E non sapere E non sapere E non sapere